Si è svolta stamani presso la caserma Biagio Pistone, sede del Comando Provinciale dell'Arma dei Carabinieri, in forma seppur ridotta a causa del Covid-19, il 207° anniversario di fondazione del corpo istituito dal Re Vittorio Emanuele, che viene celebrato il 5 giugno in occasione della rievocazione della prima medaglia d'oro concessa alla bandiera di guerra. A fare gli onori di casa il comandante provinciale, colonnello Stingo, che nella sua relazione ha rivolto un appello ai concittadini di rivolgersi alle stazioni dell'Arma e al numero unico di emergenza, il 112, segnalando ogni esigenza, comunicando, dialogando, parlando, in modo da consentirci, ha detto Stingo, di porre in essere quelle misure tempestive e risolutive con il nostro intervento, in quanto noi carabinieri possiamo aiutarvi. Stingo ha anche ricordato quanto svolto durante il periodo del Covid-19 in tema di solidarietà e assistenza dai carabinieri, fatto verso chi necessitava bisogno e aiuto. Il 270° anniversario dell'Arma dei Carabinieri è stata anche l'occasione per riconoscere con tanto di ricompense il lavoro svolto da quei militari dell'Arma che per servizio si sono appunto distinti, assegnando un encomio solenne e uno semplice di comando interregionale e poi, come da tradizione, attribuita anche la targa all'8. Encomio solenne di comando interregionale è stato concesso al tenente colonnello Luigi Di Santo, comandante del reparto operativo del comando provinciale. Encomio semplice di comando interregionale concesso al maresciallo maggiore Nicola Moretto, maresciallo ordinario Luciano Mazzariello, appuntato scelto Giuseppe Gesmundo, appuntato scelto Diego Slim, carabiniere scelto Massimo Padeano. A consegnarlo è stato il presidente della prima sezione penale del Tribunale di Agrigento, Alfonso Malato. Una targa dell'appuntato all'8 è stata donata al cavaliere di Gran Croce dell'Ordinario al merito della Repubblica Italiana, assegnato ogni anno su designazione del comandante provinciale di Agrigento al luogotenente Giovanni Preite, addetto al nucleo investigativo del reparto operativo, con la motivazione, sottufficiale dell'Arma dei Carabinieri, di pregevoli requisiti militari, morali, professionali, di carattere, ha contribuito in materia determinanti nelle fasi investigative, in quelle condotte di tutta la più importante operazione antimafia svolte dall'Arma dei Carabinieri nell'ultimo ventennio in questa provincia. 207 anni di vittorie, di democrazia, di libertà e di giustizia. Sono 207 anni tra la gente e per la gente. 207 anni in cui abbiamo fatto il massimo per stare vicini ai problemi della quotidianità delle persone. 207 anni in cui abbiamo cercato di dare forza e voce a chi non le ha perdute o non le ha mai avute. Nei secoli fedele recita il nostro motto, è un giuramento di fedeltà all'Italia e agli italiani, un giuramento a cui adempiamo attraverso la nostra presenza capillare sul territorio, garantendola quotidianamente, è un giuramento a cui adempiamo attraverso una forte spinta all'individualità di ciascun carabiniere che per strada qui ad Agrigento come altrove rappresenta lo Stato italiano. Ma in effetti sono i numeri a parlare di ciò che facciamo. Qui l'Arma in provincia di Agrigento è protagonista nel perseguire il 78% dei reati da sola e a scoprirne il 68%. Si può fare sicuramente di più, ma gli obiettivi migliori possono essere raggiunti soltanto se abbiamo i cittadini al nostro fianco. Ed è per questo che lancio un messaggio alla nostra popolazione. Rivolgetevi alle stazioni carabinieri, comunicate, dialogate, parlate, raccontate i vostri problemi. Utilizzate il numero unico di emergenza 112 per far sì che possiamo raggiungervi il prima possibile e dare risposte immediate e certe. Grazie a tutti i carabinieri, grazie alle nostre famiglie, grazie ai cittadini che ci amano e quotidianamente ci danno la forza di andare avanti. Viva l'Italia e viva l'Arma dei Carabinieri!